La Piazza Navona 38 Li accuso di far parte del racket che da mesi taglieggia i commercianti E quali prove? Le prove, maresciallo Palmieri Io sono venuto per aiutarvi Ma si rende conto dei rischi a cui mi incontro? Mi hanno minacciato Mi hanno detto o paghi o chiudi Ma se io chiudo con che cosa campo? Io ho soltanto una figlia che vuole studiare Eh no, ho fatto il serio Gente nuova, affari grandi Chi sono? E chi sono? Caro mio, milanesi, marsigliesi, siciliani, calabresi Il meglio della fetenzia Gianni, che fai? Dove vai? Aspettami qua Bozzo, dove vai? Sono l'ingegner Rossetti Vengono dalla gara di tiro al piattello Ho sentito gli spari e sono intervenuto Grazie della collaborazione Così ti impari a aiutare i poliziotti, porco! Guarda, guarda! Lei è esonerato dal servizio Se siete qui a rischiare la pelle È perché ognuno di voi ha dei motivi personali ben precisi A te hanno stuprato la figlia Che si è suicidata Tu hai la spina dorsale spezzata Sei un rottame ormai A te hanno violentato e ucciso la moglie I colpevoli sono gli stessi per tutti noi Abbiamo uno scopo in comune La vendita Grazie a tutti Grazie a tutti.